troppo grosso, non ci entra! Oh, ora che ho la vostra attenzione, possiamo iniziare a parlare in modo serio. Vi è presente quando avete il vostro bel motorino in mano, dovete spruzzarci dentro del CRC, del VDM 52, quello che è insomma un po' per lubrificarlo, un po' per pulirlo. Prendete la vostra bellissima canula, la appoggiate e però non entra nei foretti del motore. Di conseguenza dite, vabbè, ma cosa vuoi che sia? Lo appoggiate, premete un attimo e più o meno vi arriva olio, lubrificante, quello che è, ovunque. Faccia compresa, tranne che dentro il motore. Oggi cerchiamo di risolvere questo problema. Via con la sigla! Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Axel e bentornati su 98 megapixel. Oggi cerchiamo di costruire un adattatore per permettere a tutte più o meno le nostre bombolette col quale lubrifichiamo e sistemiamo i motori di entrare all'interno del nostro motore riducendo al massimo gli sprechi. Non lancio la sigla perché l'ho già lanciata, però io vi invito come al solito a iscrivervi al canale, lasciare un like e commentare. Qua sotto in descrizione c'è il link per il mio profilo Instagram 98 megapixel e per il gruppo Telegram sempre 98 megapixel. Quello che andremo a creare oggi è letteralmente un adattatore che ci permette in sostanza di portare la dimensione dell'ugello a uno stadio più piccolo. In questo modo, grazie a questo piccolo aghetto, noi possiamo entrare perfettamente all'interno dei fori del nostro motore e spruzzare esattamente dove vogliamo. Riusciamo a essere super precisi e questa cosa ci piace molto. Ora, magari mi scriverete nei commenti che ho scoperto l'acqua calda perché è da anni che si fa. Benissimo, ma io ho visto gente che utilizzava aghi da insulina tagliati e incollati dentro, altre robe strane tipo scaldare la canula e allungarla, tutta roba che secondo me è un po' troppo complicata per i miei gusti. Io volevo un metodo economico, veloce e che fosse fattibilissimo tipo in nano 3 secondi. Oltretutto, così facendo, voi potete lasciare l'adattatore, quindi canula più adattatore, sempre inserito e potete chiudere la vostra bomboletta. Così facendo, arrivate in gara, non rischiate di perdere il tubicino, robe strane, prendete la bomboletta, agitate e siete già pronti a spruzzare tutto quanto in giro dentro il motore. Mi sono messo un attimo più comodo perché così riesco a farvi vedere meglio visto che abbiamo un sacco di parti piccoline al momento. Il kit che ho trovato si trova su AliExpress, non è sponsor, costa 1-2 euro, poca roba, vi lascio il link qua sotto in descrizione. E cosa comprende? Comprende questa boccetta, che è la classica che utilizziamo per avere vari solventi e simili. La particolarità è che vi viene fornita con un sacco di canule, adattatori vari, di dimensione diversa. Vi faccio vedere, ne abbiamo veramente uno sbanderno. E la cosa simpatica è che alcuni di questi sono dell'esatta dimensione per entrare all'interno del nostro motore. Ma detto questo, ora basta con le chiacchiere, spostiamoci sul banco da lavoro che vi faccio vedere il procedimento. È veramente una cavolata e secondo me una volta che lo vedete non cambiate più idea. Ok, eccoci sul banco da lavoro. Di cosa avremo bisogno? Non della nostra bomboletta, ma bensì della canula che vi viene data in dotazione. Controllate gentilmente che si infili perfettamente all'interno del vostro foro. È importante che sia bella stabile e che non venga via facilmente. Dopodiché, il nostro magico kit boccetta, che non ci serve, però lo mettiamo via, ma soprattutto di tutti i suoi vari aghetti, tronchesi, che se sono blu prendete un punto bonus, e basta. Tutto qui. Un motore, ma ci servirà semplicemente per controllare le dimensioni. Cosa andremo a fare noi adesso? Ora, quello che ci interessa a noi sono queste due semicerchi, 3/4 di cerchi, come li vogliamo chiamare, un quarto di cerchio sarebbe a dire il vero, nel quale appunto dovremo andarci a spruzzare dentro la nostra roba. Quindi quello che andremo a fare è prendere ogni singola canula e controllare se entra o meno. Tipo questa è troppo grossa e quindi la scartiamo, questa che è più sottile sicuramente entra. Infatti, nello specifico, se prendete esattamente il kit che vi lascio qua sotto, teoricamente i colori dovrebbero essere quelli, quindi quello che noi possiamo andare a utilizzare perché sono al 100% perfetti al millimetro sono canula nera e canula rosina. In questo modo avrete due possibili adattatori. Io ad esempio lo utilizzo per il VDM 52 e per il K6. Sappiate che per quanto riguarda i liquami vari nei motori uscirà un video dedicato al rodaggio e vi farò sapere esattamente cosa uso, come lo uso, perché lo uso. Ok, una volta che abbiamo scelto le nostre canule, andiamo a vedere qual è il procedimento. Prima di tutto prendiamo la nostra canula, osserviamola bene. Ha l'adattatore in plastica che sinceramente non ci serve a un ciuffolo e la parte in metallo. La parte in metallo è collegata all'adattatore in plastica da un goccetto di colla e la parte in metallo continua anche all'interno del nostro pezzettino di plastica, ok? Quello che andremo a fare noi quindi è prendere coi tronchesi e a filo della plastica lo andremo a tagliare. Sentiremo un leggerissimo click che vuol dire che la colla si è staccato e poi rotando così semplicemente andremo poco per volta a sganciare. Ok, eccoci qua, quindi ci rimane fuori la nostra parte in plastica che non ci serve e avremo la nostra piccola canula. Come potete vedere la canula presenta la parte liscia esterna,
la parte, diciamo, cicciosa con la colla e la parte in fondo che è zigrinata. Perfetto, questa parte zigrinata è ideale per essere incastrata all'interno della nostra canula. Ed eccoci qua. È tutto molto molto piccolo, quindi io spero che la ripresa sia decente, ragazzi. Purtroppo la mia telecamera non fa i miracoli per quanto riguarda la visione del piccolo, però cercate di capirmi. Abbiamo semplicemente inserito la nostra canula di metallo all'interno della cannuccia di plastica fino ad arrivare a contatto con la parte, diciamo, di colla che c'era prima. Come potete già vedere è tutto molto molto stabile. Se però siete un po' paranoici e avete paura che si allarghi oppure sentite che è troppo lento, potete metterci un goccino di colla attorno per rendere il tutto ancora più stabile. Io non l'ho messo perché a me non serve, è veramente super fissato. Quello che andremo a fare adesso è, partendo da dove abbiamo inserito la canula, andando verso la cannuccia, misurare 1 centimetro e lo andiamo a tagliare. Se avete difficoltà e vedete che schiacciate troppo la canula, usate un cutter, lo fate girare avanti e indietro poco per volta e letteralmente lo segate via. Io non ve lo posso far vedere in video perché sennò YouTube si emoziona un pochino. Qual è quindi poi il risultato? Quello che vi ho fatto vedere prima. Voi avete la vostra cannuccia di plastica che si andrà a inserire all'interno del beccuccio della bomboletta in modo abbastanza strong e stabile, e poco dopo incomincia la canula. Perché vi ho detto circa 1 centimetro? Perché ho visto che in questo modo rientra abbastanza all'interno dell'ugello per essere stabile e non esce oltre il bordo massimo. In questo modo il coperchio o il tappo, come lo volete chiamare, della bomboletta si incastra senza problemi. Ed eccoci quindi qua col nostro adattatore. Come avete visto è stato veramente semplice e siete pronti adesso a spruzzare all'interno dei vostri motori senza ungervi tutte le dita, sporcare in giro a livelli mostruosi, ma soprattutto sprecando il meno possibile. Grazie mille a tutti e adesso effettivamente posso dirvelo. Ci vediamo giovedì. Ciao!